Non ricordo quando e se chiesi mai asilo all'arte. So che sin da bambino, sempre aperta la porta della sua casa, ho trovato. Lì soltanto ho masticato cibo per quest'anima. Ho dormito e sognato, prolungato solenni veglie, sino alle albe infuocate, senza per nulla soffrirne, anzi, con folli eccitazioni, con passioni crescenti che superavano ogni limite. Oggi, come allora al buio, con l'ansia della solitudine, i desideri più strani si dilatano, il pericolo dell'abisso ignoro, lì dentro lo creo, lo possiedo, nell'immenso suo vortice, trascinandolo, divorandolo, con impetuosa voluttà, con vehemenza inaudita, nel deserto diffuso della notte, nel presentimento d'altra croce. Così invento, scrivo con la voce, gioie strazzi, diletti calvari, l'altra vita.